Ciao a tutti e bentornati su Lernamo. Con questo video vorrei semplificarvi la vita e ridurre al minimo errori e incomprensioni. Infatti l'argomento di questo video è spesso causa di fraintendimenti e dubbi, soprattutto tra gli stranieri, e mi riferisco alle parole polisemiche. Cosa sono le parole polisemiche? Sono parole che hanno più significati, anche molto diversi tra loro, in base ai contesti in cui sono utilizzati. Voglio fare con voi un gioco, anzi direi un test. Io vi darò una parola alla volta. Dopo avervi dato la parola, vi dirò anche quanti significati quella parola ha. Vi lascerò quindi qualche secondo per pensare un po' a tutti appunto questi significati, dopodiché ve li darò con tanto di esempi. Con questo è tutto, mettetevi alla prova! Studiando le lingue straniere ho sempre incontrato 3 difficoltà. Poco tempo per esercitarmi, difficoltà a interagire con i madrelingua, qualcosa che mi motivasse a studiare. Anche tu? Bene, allora siamo in 2. Vuoi sapere come ho risolto questi problemi? Con Busuu, lo sponsor di questo video. Con Busuu puoi imparare fino a 14 lingue straniere, in modo rapido e stimolante, attraverso pillole di informazioni, perfette da apprendere in treno, in fila al supermercato o nella pausa caffè. Non mi sento bene. Cosa senti? Mi fa male la testa. Hai la febbre? Mi sembra di sì. In più, Busuu ti connette con una comunità di madrelingua della lingua di tuo interesse, con cui puoi interagire e da cui puoi ricevere feedback. Inoltre ti offre tantissime altre cose. La possibilità di rimanere motivato a studiare con continui promemoria e flashcard. La possibilità di tracciare le tue abitudini e guadagnare punti con i tuoi progressi. La possibilità di ripassare le regole e i vocaboli già appresi. Potrai usufruire di tutte queste funzionalità completamente gratis, con la possibilità di acquistare una versione premium, senza pubblicità. Ti ho convinto? Allora vai in descrizione e clicca sul link che trovi lì per cominciare a studiare la tua lingua straniera preferita con Busuu in modo semplice e gratuito. Da subito! Ciao, io sono Lucia. Caffè. E la parola caffè in italiano ha 2 significati. Quali sono? Beh, sicuramente il caffè è la famosissima bevanda eccitante dal tipico colore marrone. La prima cosa che faccio al mattino, appena sveglia, è bere una bella tazza di caffè. Ma il caffè è anche un certo tipo di luogo pubblico dove si servono caffè e altre bevande, fornito spesso anche di pasticceria, gelateria e simili. Una delle cose più belle della città di Torino sono i deliziosi caffè eleganti in centro. Piano. E questa parola ha ben 6 significati. Li avete trovati tutti? Dunque, la parola piano indica uno strumento musicale, il pianoforte. Non ho mai imparato a suonare il piano, ma mi sarebbe piaciuto. Ma un piano è anche uno stratagemma a cui pensiamo per risolvere un problema o per raggiungere un obiettivo. Ci serve un piano per battere la concorrenza. Piano è detto anche di una superficie piatta e uniforme, in senso
orizzontale. La villa si trova su un terreno piano. Piano significa anche lentamente. Piano. Se loro non ti capiscono, prova a parlare più piano. Piano è anche ognuno dei livelli di una casa o di un palazzo. Abito al terzo piano. E il piano è anche un punto di vista. Sul piano teorico l'idea si può realizzare. Sul piano pratico forse no. Pianta. Questa parola ha 4 significati. Prima di tutto, la pianta è un organismo vivente, vegetale. Maria ha il pollice verde, il suo balcone è pieno di fiori e piante. In architettura, poi, la pianta è la rappresentazione grafica in scala ridotta del piano orizzontale di un edificio. L'architetto ci ha fatto vedere la pianta della nostra futura casa e ci ha illustrato la disposizione delle stanze. Ma la pianta è anche il disegno che riproduce la disposizione di persone o di cose in un determinato luogo. Quindi, per esempio, se stiamo parlando della disposizione degli edifici di una città, pianta è un po' come dire mappa. I genitori volevano vedere la pianta degli alunni della classe quarta B per capire come mai i ragazzi avessero litigato. Ma la pianta è anche la parte inferiore del piede. Dopo una serata sui tacchi alti, provavo dolore alle piante dei piedi. Coda. E coda ha ben 5 significati. La coda è quella che hanno molti animali all'estremità del loro corpo. I cani, quando sono contenti, scodinzolano, cioè agitano la coda. La coda è anche un'acconciatura per i capelli, che vengono legati insieme sulla parte alta della testa e vengono lasciati pendere. Non ti avevo mai vista con la coda, stai molto bene. Sono abituata a vederti sempre con i capelli sciolti. Ma ovviamente la coda è anche una fila di persone che aspettano per qualcosa in maniera più o meno ordinata. Siamo bloccati nel traffico. C'è una coda chilometrica che non avanza di 1 centimetro. Si chiama coda, poi, anche l'estremità posteriore, cioè la parte finale di qualcosa. La carrozza ristorante è in coda al treno. E infine, per coda si intende anche lo strascico degli abiti eleganti da cerimonia. La sorella della sposa le teneva la coda dell'abito durante l'ingresso in chiesa. Viola. 4 significati. Viola è un colore. Il viola è il colore che meno mi piace indossare. Viola è un fiore. Luisa ha fatto una passeggiata in campagna e ha raccolto un mazzolino di viole da regalare a sua madre. Viola, poi, in italiano è anche uno strumento musicale ad arco e a 4 corde, tra violino e violoncello, che si suona appoggiandolo alla spalla sotto il mento. Suona la viola da molti anni in un'orchestra. E infine sono sicura che la maggior parte di voi non abbia pensato a questo 4º significato. Viola in italiano si usa anche come un aggettivo
per indicare qualcuno o qualcosa che è in qualche modo legato alla squadra di calcio della Fiorentina di Firenze. I tifosi viola non riuscivano a trattenere le lacrime per la vittoria della loro squadra. Gola. 3 significati. La gola è l'estremità posteriore della cavità orale, per intenderci, dove ci sono le corde vocali. Oggi non posso fare il discorso ai clienti perché ho mal di gola. Ma la gola è anche la parte più profonda e buia di una voragine o di un fosso. La bellezza delle gole del Dalui è data dagli scenari naturali che attraversano. Per gola, poi, in italiano, si intende anche un forte desiderio nei confronti del cibo, che induce a mangiarne in grandissime quantità. Vuoi mangiare il tiramisù dopo tutti quei cannoli? Sai che forse non dovresti farti tentare così tanto dalla gola? Operazione. Operazione ha anche 3 significati. Quali sono? Un'operazione è un'azione o una serie di azioni compiuta al fine di ottenere un determinato risultato. La polizia è riuscita a catturare i colpevoli grazie a un'operazione estremamente organizzata. Ma un'operazione è anche un procedimento matematico, in base al quale da uno o più enti se ne ottiene un altro. L'addizione è l'operazione matematica più semplice. E infine un'operazione è un qualsiasi intervento chirurgico. Il dottore ci ha detto che l'operazione di Filippo è andata a buon fine e che si aspetta una rapida guarigione. Com'è andata? Fatemi sapere nei commenti se siete riusciti a indovinare tutti i significati per ognuna di queste parole. Vi ricordo che se volete invece saperne di più sulle parole polisemiche in italiano, ma anche su quelle omonime e omofone, potete guardare il video dedicato proprio a quell'argomento, che trovate come sempre qui in alto nella card o giù nella descrizione. Se invece cercate un qualsiasi altro argomento di grammatica o di cultura italiana, potete passare dal nostro sito lernamo.com. E non dimenticate di lasciare un mi piace al video se vi è piaciuto, se vi è stato utile, iscrivervi al canale se ancora non lo avete fatto e seguire Lernamo anche su Instagram, su Facebook, su Twitter, su Pinterest, su TikTok e su Telegram per tutti gli altri contenuti che pubblichiamo anche lì. Io vi aspetto prestissimo in un nuovo video. Ciao ciao!